Startup e raptor sto giro va Se non viene a darmi lisce Poppy Startup lo sappiamo Skippo ai campi, devo andare a gancare Prendente fa lo stesso Poppy Nice Va bene, è arrivata Poppy Non l'aspettavo Il piano è sempre tornare botto a spam Allora Andiamo Draghetto Forte Uh, predisciato Fantastico Allora Poppy dovrebbe aver recollato Dovrebbe stare andando qui Allora Straguda. Ma perchè è venuta di qua? Beh, non abbiamo dipesso la torretta, dai Menomale Tops sta vincendo, sennò sto game vi dico era, per quanto sembriamo messi bene, vi dico non eravamo messi bene Però per fortuna Tops sta vincendo, questo ci aiuta tanto Posso aiutarlo? Guarda un miracolo è morto solo suona, non si sa com'è Che palle se la gioca meglio, dicevamo, anche se è larissima, non c'è bisogno di fare queste cose Si è trovato, si è trovato Che dimmi che? Che palle, non c'è bisogno di fare queste cose E' trovato, non c'è bisogno di fare queste cose Non so sai dove sapevo che era lì Chi è che l'ha spinta via? Non ho capito, qualcuno dei nostri l'ha salvata Che ho fatto? Potevo ammazzare le blanchezza Il resto è il fighter a blanchezza Ehm, black fever Dobbiamo fare, si, dobbiamo fare falci, mi sa Anche se mi rallenta lo spike Però è troppo forte Questa volta che mi spingeriamo sbaglio Questa volta che mi spingeriamo sbaglio Iniziamo Un'è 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 Lo devo giocare un po' meglio Però vabbè Devo dire avere il flash C'è lo stun a target Contro questi fiddati Lblank viene in, pensa di assassinare Si becca la cincici e gg Non so Con l'Aleblank che pusha lì top Andrebbe fermato a un certo punto Che tristezza Ottio, questo squad non è carino È che Beh fight è andato bene considerando che lo spot era drammatico abbiamo vinto lo stesso Abbattetelo no non ho preso l'assist ovviamente Forse quello di ci ha senso Amore It's out of this It's out of this No non è scappato Jane Beh una bella carriata Mamma mia era assurdo te lo ricordi Oh bel game cacchio Non male Quanti hanno detto mi sta piacendo Grazie per la visione